Benvenuti in questo mio primo video tutorial. Mi chiamo Antonio Rossini e vedremo come modellare una pianta da interno. Iniziamo subito col deselezionare dalla vista la fonte luminosa, la camera, e passiamo alla vista frontale premendo il tasto 1 del tastierino numerico. Passiamo alla modalità wireframe e ci facciamo aiutare da un'immagine di riferimento, quindi premiamo i tasti Shift A, Image, Reference. La mia immagine si trova sul desktop, provvedo a caricarla, do delle impostazioni, in modo da evitare di selezionarla in modo indesiderato. Provvedo anche a dare una trasparenza, penso che 0,5 può andare. Adesso concentriamoci sul cubo, selezioniamo il cubo, passiamo in Edit Mode e premendo il tasto M uniamo tutti i vertici al centro, in modo da averne uno solo. A questo punto posizioniamo il vertice all'inizio dei rami dell'immagine di riferimento e le ricalchiamo. Estrudendo con il tasto E possiamo ricalcarne i rami. Ecco, al momento fermiamoci un attimo qui, andiamo nella sezione dei modificatori e aggiungiamo un modificatore che ci serve, che è lo Skin Modifier, Skin. Vediamo che il risultato non ci soddisfa, bisogna selezionare tutti i vertici, premiamo il tasto A e a questo punto con CTRL più A riduciamo la sagoma del nostro ramo, più o meno per farla combaciare con quello che è il ramo dell'immagine di riferimento. Più o meno dovremmo esserci circa. Vediamo inoltre che il ramo è anche quadrangolare, quindi per avere un risultato migliore aggiungiamo un altro modificatore che è il Subdivision Surface. Adesso notiamo che il nostro ramo si è arrotondato. Un'altra cosa da dire è che questi vertici al momento, se apriamo un'altra vista e mettiamo dall'alto, vista top, premendo il 7 dal tastierino numerico, vediamo che giacciono tutti quanti sulla stessa profondità, quindi non facciamo altro che selezionarne alcuni, per esempio questi qui, attiviamo il proportional editing che ci può aiutare e con GY decidiamo di spostarli diciamo opportunamente, più o meno, in modo da dare una profondità che possa assomigliare a un effetto reale. Bene, in questo modo
spostiamo un attimo i vertici. Ecco che proseguendo con questo lavoro possiamo Shift D duplicare il primo vertice e continuare sul secondo ramo. Cerchiamo di porre il vertice alla congiunzione con dei rami in modo da permetterne l'estrusione. Il lavoro continua in questo modo qui, onde evitare di annoiarvi. Continuerò in modo accelerato il video per il momento fino al raggiungimento della modellazione della foglia. Nel caso ci fossimo accorti di aver saltato un vertice, per inserirlo al centro basta selezionare due vertici e fra questi quindi premere il tasto destro del mouse la voce Subdivide. Ecco che si viene a creare un vertice centrale che possiamo disporre e estruderlo. Per ottenerne invece più di uno, torniamo indietro, per ottenerne più di uno selezionare sempre i due vertici, premiamo la voce Subdivide col tasto destro del mouse e in basso dove è scritto nel menu Subdivide, dove è scritto Number of Cuts, possiamo decidere di metterne anche più di uno, quindi all'aumentare del numero qui riportato vediamo che Blender si occupa anche di metterli in modo equidistante. In questo caso possiamo lasciare anche un solo vertice e lo utilizziamo. Bene. A questo punto è stato completato il lavoro estrudendo gli ultimi vertici e distribuendoli nella profondità, cercando di dare una forma adeguata. Ovviamente per dare più morbidezza al tutto bisogna sempre poter agire sui vertici posizionandoli in modo opportuno. Poi si può sempre utilizzare il comando CTRL A per ingrandire o ridurre le parti in questione, come ad esempio poter ottenere questo nodulo qui, due vertici e un vertice centrale dove si è dato un rigonfiamento per ottenere un nodulo. Ecco, adesso possiamo salvare, salviamo il tutto. Diamo un nome opportuno premendo F2, chiamiamolo rami e salviamo. A questo punto occupiamoci per quanto riguarda la modellazione della foglia. Prima quindi togliamo dalla visualizzazione premendo il tasto H la parte dei rami. Concentriamoci adesso sulla modellazione della foglia.